pregate, fratelli, perché il mio è il vostro sacrificio. Sia gradito a Dio Padre onnipotente. Accetta, Dio misericordioso, per la gloria del tuo nome, le preghiere e le offerte della Chiesa, questo devoto di conto per la Vergine Maria Dolorata, data a noi come Madre Dolcissima, presso la croce di Cristo Gesù tuo Figlio, che Dio vi regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi, tanto i nostri uomini. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta rendere grazie, Padre Santo, fonte della vita e della gioia. Tu hai rivelato nella pienezza dei tempi il mistero nascosto nei secoli, perché il mondo intero torni a vivere e a sperare. In Cristo Gesù, nuovo Adamo, e in Maria, nuova Eva, è apparsa finalmente la tua Chiesa, primizia dell'umanità redenta. Per questo dono tutta la creazione, con la potenza dello Spirito Santo, riprende dal principio il suo cammino verso la Pasqua eterna. E noi insieme agli angeli, ai santi, cantiamo con voi unanime l'inno della tua gloria. Santo, santo, santo. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Thank you.
Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo nel mente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci unisca in un solo corpo. Padre della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra e qui convocata il giorno in cui Cristo Gesù ha vinto la morte e ci ha resi partecipi della sua vita immortale, rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Benedetto, il nostro Vescovo Michele e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati del nostro fratello Silvio nell'anniversario della sua morte, che hai chiamato a te da questa vita. E come per il battesimo l'hai unito alla morte di Cristo Gesù tuo Figlio, così rendilo partecipe della sua risurrezione. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione del futuro, che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la beata Maria Vergine e Madre di gli apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono grati. In Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Madre onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Obbedienti alla parola del Salvatore formata sul divino insegnamento, possiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi rimettiamo i nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre dal peccato e sicuro da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto agli apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma la fede della Chiesa, e dona le unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vive regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo Spirito. Cambiamoci un segno di pace. La pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Della cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. Oh, Signore.